Ciao bioturcosi e bioturcosi, benvenuti nella mia beauty routine piscina! In una bustina di plastica impermeabile tengo tutti i prodotti che mi serviranno per la cura di pelle e capelli. Inizio dai capelli, che vanno protetti dall'acqua clorata. Qualche goccia di olio Tiki Taiti Tare super profumato la metto sulle lunghezze e le punte. Poi, mi metto testa in giù per raccogliere la chioma in uno chignon molto alto, che io chiamo acconciatura unicorno. Ideale se non mi voglio bagnare i capelli nella piscina e per evitare che si disperdano in acqua quando mi immergo la testa. Fisso lo chignon con uno scrunch in seta Octopic, che è eccezionale perché non strappa i capelli e non si impiglia tra di essi, soprattutto quando lo si stila. Ma ha una presa molto forte allo stesso tempo. Ora mi occupo della pelle. La crema solare al finilla è tra le mie preferite. Contiene filtri fisici e chimici fotostabili e idrata molto. La applico su tutto il corpo e il viso. Dopo aver fatto il bagno si consiglia di applicarla di nuovo. Dopo il bagno applico il gel di catira fatto in casa, di cui trovi il tutorial qui sul canale, per idratare i capelli. Quando arriverò a casa potrò occuparmi di essi meglio con il shampoo delicato e una maschera idratante. Grazie per la visione! Commentami con la tua beauty routine piscina e iscriviti al canale se sei nuova o nuovo. Ciao! Ciao!